Essere. Naufragio a Treviso, caduti oltre 30 litri d'acqua per metro quadro in meno di 2 ore. Viene alla luce una vera e propria emergenza tombini. Tra poco vi mostriamo quali problemi ancora in città. La pioggia intensa e le raffiche di vento sulle mura, gli organizzatori di Suoni di Marca costretti ad annullare il concerto di ieri sera, ma stasera si riparte. Operazione antidroga nella polizia locale di Treviso, tra via Roma, Porta Altini e via Orioli, blitz in pieno giorno sotto gli occhi dei passanti, tra poco il collegamento in diretta. Tragica sbandata in moto Crocetta del Montello, perde la vita un giovane centauro di Cittadella, Davide Bordignon, 31 anni, si era trasferito a Ciano da appena un mese. Dovrà rispondere di lesioni e omissioni di soccorso un 26enne di Casale sul Sile, che a Jesolo ha investito una ragazza di 17 anni ed è fuggito, poi si è pentito e costituito. Al via in Commissione Giustizia al Senato i lavori per la riforma della legge sulla legittima difesa. Il trevigiano Candura: bisogna garantire ai cittadini l'autotutela, e stasera ne parliamo a Ring. Curioso salvataggio dei pompieri ieri a Motta di Livenza, una storia iniziata con le miagolì che arrivano dal cofano di un'auto, è accaduto davanti alla Basilica. Buonasera, ben ritrovati in diretta con l'informazione di Antena 3, questo è il telegiornale di Treviso. Dunque cominciamo dal nubifragio che nelle scorse ore si è abbattuto sulla città di Treviso, e non solo, oltre 30 litri d'acqua per metro d'acqua caduti in meno di 2 ore. L'emergenza lo si è capito molto chiaramente già ieri, e oggi è quella legata ai tombini, dunque le caditoie da svuotare. Oggi siamo andati a vedere qual è la situazione, quali le soluzioni pensate dalla nuova amministrazione. Poco meno di 30 litri ogni metro quadrato. È la quantità d'acqua rilevata dall'ARPAV e caduta ieri sera a Treviso nelle 2 ore di temporale intenso che ha investito la città e parte della provincia. Pioggia mista grandine, preceduta da folate di vento, che hanno provocato lo schianto di alcuni alberi in città e in periferia. E le immagini che si susseguono raccontano da sole sia l'impegno della protezione civile che dei pompieri, ma anche la situazione complessiva del verde a Treviso. Alberi non potati o potati male, con rami ammalorati carichi di fogliame che per effetto vela hanno provocato lo schianto dalla prima folata sostenuta. Fusti dalla chioma importante crollati al suolo perché di fatto senza radici. In prima abbiamo monitorato ovviamente la ghirada che ha tenuto fortunatamente, il sottopasso non si è allagato. Avevamo dei problemi sul sottopasso della chiesa votiva, anche là bisognava intervenire. In via Stretti la strada si è allagata di un 30-40 cm, è una cosa abbastanza conosciuta, anche lì sono interventi un po' difficili per una conca eccetera, ma dovremo anche lì risolvere il problema. E in altre parti della città, ma comunque tutto sommato ieri è andata bene fortunatamente. La fortuna ha voluto che nessuno transitasse lungo il put quando quest'albero alla curva della stazione è caduto in strada, come per queste alberature sul put interno a Fragiocondo. Ma la vera emergenza, secondo l'assessore ai lavori pubblici, è nel sistema di scolo pubblico delle acque piovane. Stamattina proprio per vedere la programmazione sistematica della pulizia di tutte le caditoie, che non vuol dire solo la caditoia ma anche il tubo, quindi anche la condotta. E in effetti girando questa mattina la situazione non è per niente incoraggiante. Qui siamo in zona Santabone e i tombini otturati non si contano. Stessa situazione per Monigo e zona Regbi, dove le erbacce raccontano di una manutenzione dimenticata da mesi. Ma sono tutte le periferie in emergenza, da Selvane in zona Gescal, fino ad arrivare in viale Montegrappa, dove i tombini otturati arrivano anche davanti alla casa dello sceriffo Gentilini. Metà caditoie sono in appalto alla Contarina, metà ce l'ha il Comune, lo dobbiamo un attimino verificare adesso con la nuova contrattualistica, e approfittando del fatto che abbiamo per esempio l'appalto del verde che è in scadenza proprio a metà agosto, rivedere sia per qualità che per prestazioni eccetera molte cose. Ennesimo attacco a Contarina, la sua gestione del verde con Casugana più che mai convinta di rimettere in gara il settore con regole diverse. Noi vogliamo per esempio che l'erba tipo sui parchi pubblici eccetera abbia un'altezza costante tipo di 10 cm. Poi arrivano tante piogge, sei sfortunato, arriva un momento di siccità, sei fortunato, fai pochi tagli, quindi hai un rischio industriale, però al comune devi dare la qualità.
E a risentire maggiormente del nubifragio di ieri sera è stata Suoni di Marca, con la manifestazione sulle mura finita sotto la grandine e con 10 cm d'acqua tra gli stand. Nonostante ciò, lo storico organizzatore Paolo Gatto conferma l'evento, già ovviamente a partire da questa sera. Meglio il nubifragio, dice, che la burocrazia. Per fortuna, nonostante la grandine, i 10 cm di acqua, tutto quanto è andato regolare, per cui i nostri tecnici si sono dati da fare perché tutto funzionasse. Se l'è vista brutta ieri sera Paolo Gatto e tutto lo staff di Suoni di Marca, che dallo scorso fine settimana occupa i bastioni San Marco lungo le mura di Treviso. In pochi minuti una domenica calda e dal cielo terso si è trasformata in un nubifragio con un piccolo fiume che scorreva tra palchi e stand. L'esperienza e la prontezza di riflessi del personale tecnico ha limitato i danni, coprendo tutta la strumentazione, che comunque qualche danno l'ha subito, vista la quantità d'acqua che si è riversata sulla folla, che si era formata in attesa dei concerti previsti nei 3 palchi predisposti. Non c'è stato scampo per nessuno con i gazebo che hanno retto finché hanno potuto, mentre più in là il vento faceva schiantare al suolo alcuni rami dell'alberatura interna al put. Ma lo staff alla fine del temporale non si è perso d'animo. Abbiamo fatto un sorriso perché Giove Pluvio purtroppo colpisce anche nei giorni in cui non dovrebbe. Subito tutti si sono dati da fare per rimettere tutto a posto, dai cartelloni spostati, dal vento alle strutture in parte allagate, in poco tempo tutto comunque è tornato alla normalità. Purtroppo concerti annullati, materiale asciugato ed oggi col sole barometro sull'umore positivo per le prossime date, iniziando già da questa sera con una confidenza. L'organizzatore teme comunque più la burocrazia che i nubifragi. Sicuramente nella burocrazia, dobbiamo dire che è uno dei nostri punti a sfavore, che ci stiamo giocando da tanto tempo con tutte queste circolari e norme che sono uscite nell'ultimo anno. E certo, anche sul fronte della sicurezza. Intanto ancora sangue sulle strade del Trevigiano, a perdere la vita ieri un 31enne, Davide Bordignon. Stava andando a trovare la fidanzata a Crocetta del Montello. Era a bordo della sua Ducati, stava rientrando da un fine settimana trascorso a Misano Adriatico. Accanto a lui un amico in sella ad un'altra moto. Ad un tratto, ma la dinamica è ancora al vaglio della polizia stradale, sembra che le 2 Ducati si siano sfiorate. Davide Bordignon, 31 anni di Cittadella, è uscito di strada finendo contro un ponticello in cemento armato. Il 31enne non è riuscito ad evitare il violento impatto sbattendo la testa contro il muretto. Nonostante il casco, il 31enne ha subito un grave trauma che gli è stato fatale. A terra la moto e la disperazione dell'amico che nulla ha potuto fare. Bordignon stava rientrando a casa a Crocetta del Montello, dove si era trasferito da poco più di un mese, dove ad attenderlo c'era la fidanzata. L'aveva appena chiamata, le aveva detto che sarebbe stato a casa a breve, ma Davide non è più arrivato. Allora, vedo già inquadrato Lucio Zanato con il sindaco di Treviso Mario Conte, ecco, l'ho avvertito, siete in onda, sì? Allora Lucio, intanto si è scoperto qualcosa di più? Sul Blitz io non ti sento, voi lo sentite? Allora, intanto ecco, buonasera ai telespettatori del telegiornale di... Mi senti adesso? Sì, vai. Mi sentite? Sì. Ero anche a casa, sì. Bene, perfetto. Dicevo, intanto buonasera ai telespettatori di Antena 3, del telegiornale Antena 3. Sono con il sindaco Mario Conte. Rispetto al telegiornale del Veneto ci siamo spostati vicino ai giardini di Sant'Andrea. Perché? Perché il blitz è continuato nel corso del pomeriggio. Allora, sindaco, continuato nel pomeriggio, qui dopo diciamo il minore che è stato portato dentro perché era detentore di stupefacenti, qui cosa avete trovato? Qui purtroppo i giardini di Sant'Andrea abbiamo trovato ancora dei ragazzi, molti extracomunitari, alcuni locali, che facevano consumo di alcolici proprio qui nei giardini di Sant'Andrea. L'obiettivo nostro è quello di restituire queste zone, che tra l'altro sono bellissime, alla gente per bene, alle famiglie, ai bambini, agli anziani che hanno il diritto di poter vivere in serenità questi luoghi verdi della nostra città, che ad oggi sono off limit a causa di queste presenze che troppe volte delinquono. Ferdinando? Ma diciamo che è un sindaco dal pollice verde, allora, diciamo, dopo il blitz davanti all'ex Serena, alle Fioriere, insomma un sindaco dal pollice verde in tutti i sensi. Sì, no, diciamo che preferirei evitare questi blitz, però purtroppo sono necessari. Abbiamo deciso di dare un segnale importante perché la situazione così com'è non ci va bene. Ripeto, noi vogliamo restituire le zone della città ai cittadini per bene. Le fioriere le voglio riempire di fiori e non voglio vederle riempite di immondizie o di stupefacenti. Quindi questa è la nostra linea. Chi viene a Treviso deve stare alle nostre regole, comportarsi bene, e anche chi risiede a Treviso deve comportarsi bene. Quindi le regole sono
sono uguali per tutti. Certo, abbiamo mostrato anche le immagini dell'aggressione subita dagli agenti di polizia locale di cui lei aveva parlato 2010. Ci sono novità sulle condizioni? Erano ferite lievi, questo è evidente. Per fortuna è andata abbastanza bene, nel senso che sono stati... Sì, sono rientrati in servizio, hanno fatto alcuni giorni di infortunio, ma il problema sta alla base, nella gestione di questo fenomeno. Troppe volte subiscono aggressioni che molte volte sono verbali, alcune volte sono anche fisiche, e quindi credo che non sia tollerabile che la polizia locale sia costretta a difendersi da queste persone. Quindi faremo di tutto per rimetterli nelle condizioni possibili per garantire la sicurezza loro e dei nostri cittadini. Sindaco, un uccellino mi ha detto che sta proseguendo il blitz da un'altra parte della città, ci può dire di più? No, noi agiremo in tutte quelle zone che sono stati proprio i cittadini a evidenziare, quindi oggi abbiamo agito a Porta Altini, a Giardini di Sant'Andrea e anche in un'area periferica nei quartieri. Prenderemo anche, ci saranno controlli intensi anche in tutti i parchi dei quartieri dove troppe volte ci viene evidenziato che c'è spaccio o presenze comunque poco rassicuranti. Ripeto, l'obiettivo è quello di riconsegnare le zone della città ai cittadini per bene, alle famiglie. Ci conferma San Giuseppe, la zona del blitz? No, non posso confermare nulla, di sicuro però agiremo in tutte quelle zone dove la sicurezza oggi non è garantita. Ferdinando? A posto, grazie a Lucio Zanato, il sindaco di Treviso Mario Conte, grazie, buon lavoro. Jesolo adesso. Un 26enne vestito una ragazza non si è fermato, poi è tornato sul posto per costituirsi. Erano le 4 di domenica notte quando lungo la strada regionale 43 è stata investita una 17enne di Monselice che camminava sul ciglio destro della strada. Il conducente, un 26enne residente nel Trevigiano a Casale sul Sile, però, dopo averla travolta, si è dato alla fuga senza fermarsi a prestare soccorso. Poco dopo sono giunti sul posto i sanitari del 118 che hanno trasportato la ragazza all'ospedale civile di San Donà di Piave, dove è stata ricoverata in prognosi riservata. Il pirata, dopo essere fuggito, ha deciso, forse preso dal rimorso, di tornare sul luogo dell'incidente poco più tardi. I carabinieri sono quindi riusciti a risalire all'automobile, un'Alfa Romeo Giulietta parcheggiata proprio nella sua abitazione e intestata alla sorella. Sul lato anteriore sinistro c'erano i segni evidenti dell'investimento. È stato dunque deferito in stato di libertà per il reato di lesioni personali stradali gravissime, con fuga del conducente. E un altro pirata responsabile di un incidente, in questo caso senza feriti, è stato individuato dagli agenti di polizia locale di Treviso questa mattina. È andata male, anzi malissimo, a un cittadino albanese di 45 anni che questa mattina, poco dopo le 10, in viale Cairoli a Treviso, forse distratto dal cellulare, ha tamponato un Audi A6 condotta da un 53enne di origini cinesi. È stato quest'ultimo a chiamare la polizia locale che, raccolta la descrizione del veicolo, di cui l'automobilista danneggiato ricordava anche i primi 3 numeri della targa, è risalita all'albanese rintracciato presso uno studio professionale della città, mentre la macchina era stata nascosta a casa del fratello. Per il 45enne in arrivo una sfilza di sanzioni, anche perché l'auto circolava con la revisione scaduta e l'uomo la guidava con una mano fasciata, quindi senza i necessari requisiti psicofisici. È precipitato con il parapendio finendo tra i rovi l'incidente a Semonzo, ferito un 50enne svedese trasportato all'ospedale di Castelfranco. Aveva raggiunto il rifugio Stella Alpina a Semonzo di Borso del Grappa per poi lanciarsi con il parapendio, ma qualcosa è andato storto e poco dopo il decollo è precipitato finendo tra i rovi. Ferito un cittadino svedese di 50 anni. L'incidente è avvenuto ieri, pochi minuti prima delle 12. Alcuni appassionati di parapendio che si trovavano sul luogo hanno immediatamente lanciato l'allarme. Sul posto si sono precipitati gli uomini del SUEM 118 e del soccorso alpino. Lo sfortunato turista è stato trasportato e ricoverato all'ospedale di Castelfranco Veneto. Le sue condizioni non sarebbero gravi, lo straniero infatti non è in pericolo di vita. Paura questa mattina verso le 9:30 a Oderzo per un 74enne del posto, uscita di strada con la sua auto lungo via Ronche di sopra, vedete le immagini. L'utilitaria ha terminato la soccorsa nel fossato evitando di pochi centimetri la spalletta di cemento dell'accesso a una centralina elettrica. Soccorso dei vigili del fuoco di Mota di Livenza da un equipaggio del SUEM 118. La 74enne è stata trasportata al Cafoncello di Treviso, ferita ma non in maniera grave. Sul luogo dell'incidente anche i carabinieri.
Si è insediata oggi a Treviso il nuovo prefetto Maria Rosaria Laganà, in servizio fino alla settimana scorsa a Pordenone, in Friuli Venezia Giulia. Prende il posto di Laura Lega, che a sua volta si è insediata invece questa mattina a Firenze. Prefetto dal 2013, Laganà ha iniziato questa mattina le visite e gli incontri istituzionali. Nella tarda mattinata di domani incontrerà anche la stampa, quindi sentiremo le sue prime parole all'arrivo a Treviso domani nei nostri telegiornali. Invece lo avevamo anticipato nei giorni scorsi anche nelle nostre trasmissioni, oggi a ore 13 si discute molto di legittima difesa, da cambiare la riforma di quella legge. Abbiamo cercato di capire insieme al senatore leghista Candura cosa sta succedendo. Riforma della legittima difesa. In Commissione Giustizia al Senato l'esame dei disegni di legge è partito la scorsa settimana, determinati ad arrivare a una legge favorevole a chi si difenda in casa propria, come più volte ripetuto in campagna elettorale i parlamentari leghisti in commissione, come il trevigiano Massimo Candura. L'obiettivo è quello di rendere possibile finalmente il diritto all'autotutela nella propria casa e nella propria attività, evitando che il cittadino che subisce l'onta dell'aggressione nel proprio domicilio debba anche subire il danno di un processo penale, talvolta delle conseguenze anche economiche gravose. Sul tavolo diverse ipotesi di riforma della normativa vigente. Adesso stiamo studiando diverse opzioni, da quella della non procedibilità dell'azione penale nei confronti di chi si è difeso in casa, a possibili aiuti dal punto di vista economico alla vittima dell'aggressione in casa, laddove poi la sentenza del giudice verifichi l'effettività della difesa legittima. Da rivedere, conclude il senatore leghista, anche la possibilità da parte dei malviventi che vengano feriti o dei familiari di quelli addirittura uccisi di chiedere un risarcimento dei danni. Io vi lancio una provocazione: se mi butto per la strada a piedi senza guardare e vengo investito, come minimo nel calcolo del risarcimento del danno verrà ipotizzato il concorso di colpa, perché io mi sono esposto. Di conseguenza una persona che entra in casa con la forza, con l'inganno, con cattive intenzioni perché vuole come minimo rubare qualcosa, ecco, si espone a un pericolo. Di conseguenza anche ai fini delle azioni risarcitorie successive dovrà essere tenuto conto nella riforma che chi entra in una casa è lui il violento, è lui quello che ha sbagliato. Non sbaglia chi difende se stesso e la propria famiglia. Emergenza medici di famiglia nella Marca, in provincia di Treviso, 22 pazienti a rischio. A lanciare l'allarme Brunello Gorini della FIMG, immediata la risposta del direttore generale dell'ULSS 2 Francesco Benazzi. Il problema professionisti esiste, ma questo potrebbe arrivare, nei prossimi mesi potrebbero arrivare nuovi camici bianchi. L'emergenza medici esiste e questo è un dato di fatto, un problema che va risolto, spiega il direttore generale dell'ULSS 2 Francesco Benazzi. L'allarme di questa carenza ormai cronica arriva direttamente da Brunello Gorini, segretario della FIMC, sindacato di categoria, che avverte in provincia di Treviso 22.000 pazienti a rischio. È chiaro che quello che ha detto il dottor Gorini è un grido d'allarme, ma è un grido d'allarme che facciamo tutti noi, nel senso che mancano gli specialisti, però speriamo che adesso ci sia una riorganizzazione di sistema e che il Ministero dia la possibilità appunto di partire con i medici in formazione e quindi di conseguenza il problema medici nelle varie situazioni dal territorio all'ospedale potrebbe in questo modo risolversi. I medici di famiglia sono sempre meno e tra 5 anni, dice Gorini, non si riuscirà a sostituire i pensionati. Fra l'altro l'ULSS di Treviso ha decretato 15 zone carenti, un problema che coinvolge ben 22.000 trevigiani, cittadini preoccupati. Diciamo pure ai cittadini che stiano tranquilli, il loro medico lo troveranno comunque, troveranno sicuramente medici qualificati, perché i medici di famiglia preparati dalla scuola per i medici di famiglia sono persone qualificate e preparate. Un problema che si sentirà maggiormente con il tempo, ma Benazzi assicura presto sono in arrivo diversi medici di famiglia. Abbiamo aperto le zone carenti, i nostri uffici, dottoressa Romanello ha aperto appunto i bandi, e Vicenza ha fatto le graduatorie e noi abbiamo avuto la fortuna di avere tutti i professionisti che riescono sostanzialmente a venire a coprire tutti i buchi mancanti. Questi professionisti hanno 90 giorni di tempo per accettare, poi dovranno chiaramente trovare la location, quindi il posto dove aprire l'ambulatorio, però il problema per fortuna verrà risolto. Una corsa contro il tempo.
Allora ci fermiamo per qualche istante, poi aggiorneremo sull'assemblea di Ascopiave che è in corso e che raccontano essere abbastanza agitata. Avrebbero appena approvato il nuovo statuto con il 54,5% dei voti, vedremo tra poco se arrivano novità. Vi aspettiamo. Torniamo in diretta al telegiornale di Treviso, le piogge abbondanti di queste ore non bastano, il Piave rischia di morire di sete, è la denuncia di Legambiente. Se non proprio così, in secca totale, come l'anno scorso e nel 2012, poco ci manca. È la fine che farà, con frequenza sempre maggiore, il Piave, anche in periodi come questo, in cui paradossalmente le precipitazioni non mancano, perché la portata del grande fiume è sempre più influenzata dai bacini idroelettrici a monte e dai prelievi per l'irrigazione a valle, al punto da abbassarne la portata anche a 10 metri cubi al secondo, il minimo vitale, come è successo a fine giugno all'altezza di Maserata. La denuncia arriva ancora una volta da Italia Nostra e Legambiente, per le quali, se non si interviene, il destino del Piave è segnato. Noi abbiamo pronto un esposto denuncia, perché a nostro avviso, come Legambiente, pensiamo che siamo di fronte al disastro ambientale. E per il disastro ambientale la legge del 2015 parla proprio di ecoreato. Per scongiurare la morte del fiume bisogna in pratica, come impone l'Europa, aumentarne la portata minima, che attualmente è di 10 metri cubi al secondo, che però non basta, si deve passare al più presto al cosiddetto deflusso ecologico. Dobbiamo arrivare in tempi brevi, cambiando lentamente se volete anche, ma nel giro di 2 o 3 anni dobbiamo arrivare ai 30 metri cubi al secondo, altrimenti il fiume muore. Principale impedimento all'adozione del deflusso ecologico, secondo Legambiente, sarebbero gli operatori dell'energia e i consorzi di bonifica. E sono l'Enel e i consorzi, c'è un abbraccio mortale tra questi, tanto che quando io ho sollevato il problema della secca del 29 giugno, a un certo punto mi è stato detto abbiamo parlato con l'Enel per farci garantire un po' di acqua in fiume Piave. Il fiume Piave nella nostra zona, nel medio Piave, è in pratica un canale scolmatore. Si utilizza tutta l'acqua e si lascia quella che è in più, secondo il consorzio di bonifica. Dal Piave al Sile, fiume di risorgiva e quindi in un certo senso figlio del primo. Qui le associazioni, schierate dallo stesso lato dei pescatori, chiedono al comune di rispettare la normativa del parco del Sile e di mettere fine allo sfalcio delle alghe con le cosiddette barche motozappa, che invece di tagliare le alghe le strappano dal fondale, insabbiando le acque e causando la morte della fauna acquatica. Scavano il fondo per togliere le alghe. Non si può fare e chiediamo naturalmente anche che qualcuno adesso risponda dei danni fatti. Noi abbiamo speso 20.000 euro per ripopolare con la marmorata. Il più classico forse dei salvataggi, quello di un gattino per i vigili del fuoco che li rende tanto amati. Vediamo. C'era una volta la pubblicità che diceva metti un ruggito nel tuo motore. Ma i proprietari della Panda, che ieri davanti al santuario della Madonna di Motta di Livenza, più che un ruggito dal motore si sono accorti che arrivava un miagolio. Tutto è accaduto verso le 9:30, all'uscita della messa. Nemmeno il tempo di girare la chiave che dal cofano sono iniziati degli inequivocabili miagolii che nulla avevano a che vedere col motore. Pronto il conducente a spegnere tutto e subito dopo a verificare che degli occhietti impauriti lo fissavano tra tubi ed ingranaggi. Dopo alcuni tentativi, anche da parte di passanti che hanno cercato di dare una mano, sono intervenuti i vigili del fuoco di Motta, che hanno faticato non poco ad estrarre il micio. Tra l'altro hanno dovuto smontare parte del fondo della Panda, perché l'animale impaurito non si faceva prendere. L'insolito fuori programma domenicale, davanti al sagrato della Basilica, ha subito creato un capannello di gente, prodiga di consigli per salvare il gatto. Un vero e proprio tifo che si è concluso con un applauso a lieto fine. Il gattino salvato da una fine tremenda, se il conducente avesse ingranato la marcia, come si vede è stato recuperato e pare già adottato temporaneamente in caserma dei pompieri. E la Panda rimontata è ripartita per la sua strada, portando con sé una storia che a Motta e non solo ricorderanno per diverso tempo. Il successo straordinario per Griglia Roventi 2018, oltre 200.000 persone ad assistere alla grande festa, vinta dai due padovani, ma le sorprese sono state tante come gli insetti in un hamburger. I
campioni di Griglie Roventi 2018 sono loro, le Massaie di Padova, alias Davide Merigliano e Giuseppe Cantele, perché la 13ª edizione dell'evento, che quest'anno ha portato a Jesolo 215.000 persone e 3.410 aspiranti grigliatori, è stata epica, con qualche sorpresa: il look dei concorrenti mascherati, come sottolinea Cristiano Militello. C'è un gruppo che è vestito da Asterix e Obelix, gli italiani, e poi invece due francesi si sono vestiti da antichi romani, quindi hanno fatto, diciamo, un cross molto ganzo e divertente. Ma ecco la vera sorpresa, gli insetti da mangiare. Un hamburger che sconvolgerà un po' i gusti di tutti quanti, fatto con degli insetti, dei grilli e delle larve, molto croccanti, molto buone, molto proteiche e soddisfano i gusti del futuro, secondo me. Vero è che la nostra Alice è veramente poco convinta. Sono buoni, Pollo in salsa rum, salsicce con i tartufi, peperoni e cipolla di Tropea, più costine alla curcuma. I padovani battono tutti alla loro prima edizione. Prima volta, incredibile, non avremmo mai pensato una cosa di questo genere. Qual è stato l'ingrediente segreto che vi ha permesso di vincere? Il rum nel pollo. Il tartufo. Lui aveva pensato al rum, io ho pensato al tartufo per la salsiccia, lui al rum per il pollo. In giuria la food blogger Angela Macci, secondi in classifica i trevigiani Elena Dal Bianco e Manuel Ciot, terzi due bolognesi, a giudicare anche Dorotea Virer, campionessa italiana di biathlon. La carne uno sportivo la può mangiare alla sera? La sera sì, la sera va molto bene, quindi sono abbastanza affamata. Di certo la pioggia non ha spento entusiasmo e griglie. L'entusiasmo dei partecipanti di Griglie Roventi riesce anche a sconfiggere il meteo e ad allontanare le nubi e l'acqua. Resta il tempo di ricordarvi che tra pochissimo, cioè 20:10, con il consigliere regionale del Movimento 5 Stelle Simone Scarabel, poi Paolino Barbiero, CGIL pensionati, si parla di lavoro decreto dignità. Alle 21:15 Ring, sicuri a casa nostra, questo è il titolo, si parla dunque di legittima difesa, cosa cambia, cosa cambierà, parleremo ovviamente di accoglienza e anche di lavoro con Graziano Azzalin del Partito Democratico, Patrizia Bisinella di Fare, Simone Scarabelli, Movimento 5 Stelle, Gian Antonio Darè della Lega. È tutto, grazie per averci seguito, ora le previsioni del tempo, buona serata. General Beton Calcestruzzi, a fianco di chi costruisce e lavora in qualità. General Beton è presente in tutto il Veneto, Friuli, Venezia Giulia e all'estero. Ben ritrovati al meteo. Prevale il bel tempo sul Triveneto, ma vediamo il dettaglio di martedì 24 luglio. Sul Veneto ampio soleggiamento, sarà dunque una splendida giornata all'insegna del sole su tutti i settori. Al pomeriggio tuttavia non si escludono degli occasionali piovaschi sui monti del Bellunese, cielo al massimo poco nuvoloso altrove. Temperature minime tra 16 e 21 gradi, valori massimi compresi invece tra 28 e 33 gradi circa. Diamo uno sguardo al Friuli Venezia Giulia. Poche novità, situazione molto simile con qualche pioggia solamente al pomeriggio sui rilievi alpini. Ampio soleggiamento invece sui restanti settori con il cielo che si presenterà sereno o al massimo poco nuvoloso ovunque. Temperature minime tra 17 e 19 gradi, valori massimi oscillanti invece tra 30 e 32 gradi circa. Vediamo infine la situazione del Trentino Alto Adige. Non cambia di molto la previsione, con tanto sole al mattino e solo con qualche isolato fenomeno al pomeriggio sui settori alpini di confine. Cielo sereno o al massimo poco nuvoloso ovunque altrove. Temperature minime tra 15 e 17 gradi, valori massimi compresi invece tra 30 e 33 gradi. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto. Arrivederci al prossimo aggiornamento. General Beton Calcestruzzi, a fianco di chi costruisce e lavora in qualità. General Beton è presente in tutto il Veneto, Friuli, Venezia Giulia e all'estero.